c'era una volta un girasole infelice era nato al bordo di un campo fra un grande albero ed un cespuglio enorme che gli facevano ombra tutto il giorno ora un girasole ha bisogno di sole tutta la giornata cosa fare forse dell'albero lasciami un poco di sole no e mio e tu gentile cespuglio lasciami in pace scende la notte e scoppia un temporale mamma mia le foglie dove sono le mie foglie oh il sole